Ho deciso di creare un mio server Discord e l'ho chiamato TheBadCommunity rispettivamente guardando il nome anche del mio canale YouTube e ora ve ne parlerò in questo video In questo server ci saranno le informazioni, le chat principali e tutto quello che riguarda il mio canale Vi sono già presenti dei bot che possono esservi utili Vi sono disponibili tutte le chat dove avrete le mie notifiche di tutti i video, tutte le live ad esempio su Twitch sono state appena settate quindi non ne avete neanche una ma presto arriveranno Vi sono tutte le informazioni, i ruoli che potete ricevere, le regole che vi invito ad andare a guardare Per chi volesse diventare staff e quindi aiutarmi nella crescita del server e moderare le chat di YouTube, Twitch e altri social quindi se vi interessa aprite il modulo e mandate una risposta Abbiamo anche delle varie chat dove potete inviare meme, i comandi per i bot, una pubblica per tutti dei canali join2crit, quindi quando vi entrerete Me ne creerà uno in automatico come vedete qua Ovviamente tante vocali per tutti, compresa musica e per gli AFK Faremo anche dei giveaway e degli eventi Invece qua c'è la mia cantina per quando dovrò fare delle cose molto speciali con degli utenti Vi porterò lì Avete delle chat per l'assistenza in caso ne abbiate bisogno e dei canali privati da tre persone quando volete stare tranquilli da soli con qualcuno Poi ovviamente ci sono le chat e le vocali degli staff Avete anche i ticket di supporto che potete creare e vi verrà risposto subito con l'aiuto che avrete bisogno Se volete darci un'occhiata il link sta nella descrizione di questo video Vi ricordo di iscrivervi al canale, attivare la campanellina, andare a seguirmi anche su Twitch, Spotify e Instagram Ci vediamo presto con un nuovo video Prima di lasciarvi andare vi ricordo che vi trovate su Twitch alle 20.30 questa sera Faremo un bel unboxing di una cosa molto interessante e cercheremo di costruirla Yes, forse avremo una doppia inquadratura ma non vi spoilerò niente Vi aspetto alle 20.30 su Twitch Ciao Ciao